Buongiorno a tutti ragazzi, sempre notizie purtroppo brutte, stavolta una potentissima eruzione esplosiva è avvenuta in Russia ed esattamente a vulcano Sheveluk in Kamchatka, quindi in Russia ragazzi, e questa è avvenuta tra sabato 24 e domenica 25 agosto 2019. Ha generato forti flussi piroclastici davvero eccezionali da far paura. Più e più esplosioni ragazzi hanno spinto la cenere fino a 70.000 piedi. Ciao! Quindi diciamo oltre 21 km oltre il livello del mare. Quindi questo è quanto riportano in Russia. Il Sheveluk si trova a Kamchatka, è un paese russo in effetti, quindi questo è un potente vulcano, comunque è uno dei più, insieme a quello di Yellowstone, Campi Flegrei e seguito, quindi questo è uno dei tanti, quindi diciamo questo pure fa paura ragazzi, solo che il nome giustamente c'ha cosa è un po' particolare, quindi giustamente è russo ragazzi, quindi però conoscono tutti Sheveluk. Il paese è di meno perché si chiama Kamchatka, quindi è un nome russo, quindi però se dico Sheveluk capiscono in tanti perché lo conoscono. Quindi ragazzi, il codice di avviazione è ora tuttora rosso. Grazie a te, non a me, purtroppo sono notizie, quindi le posto come sempre. Ciao Olivia, buongiorno pure a te. Quindi ragazzi, allora stavo dicendo il codice di avviazione è il rosso perché purtroppo, come ho già detto, è arrivato a 21 km di altezza, ragazzi. Quindi è stato confermato come VEI 5/6, cioè è il livello di allerta. Quindi VEI 5/6, se fosse stato 6/6 era il massimo, quindi sta un livello al di sotto del massimo, diciamo, della visibilità in effetti, perciò codice rosso avviazione. In effetti già ora non si vede nulla, quindi sta 5/6. Poi se si fa 6/6 non si vede proprio zero assoluto, è come la nebbia ragazzi in effetti, cioè tu la nebbia riesci a vedere oltre 1 metro, 2 metri avanti e va bene, qua sta 5/6 più o meno sta così la situazione. Se fosse stato 6/6, vai 6/6 significa che non si vedeva neanche da 1 centimetro diciamo nulla, il zero. Quindi questo è diciamo il BEI 5. In realtà è diciamo un codice di allarme e qua sta quasi al massimo, ci manca solo 1 grado in più e sarebbe stato al massimo, quindi purtroppo è salita a 21 km ragazzi, e quindi gli aerei non possono volare su questa zona diciamo della Russia. Poi la Russia è grande, quindi che ne riguarda potrebbero influenzare a livello locale, cioè della zona. Cioè è vero che c'è stata questa esplosione, però siccome non è stato chissà che ragazzi, è stato molto forte, non si mette in dubbio, però potrebbe ricadere a livello locale, cioè quella parte lì della Russia, cioè potrebbe non avere un'estate più fredda, già lì fa freddo di suo, immaginiamoci ragazzi, quindi diciamo potrebbe influenzare forse il clima a livello locale, cioè dove sta, ma a livello mondiale ci vuole ben altro per fare questo. Però giustamente anche questa parte della Russia, se continua ancora, poi dipenderà ragazzi da quanti giorni questo rimane così, diciamo da 24, 25 e 26 sono 3 giorni, quindi diciamo che se continua così per un mese ragazzi, allora influenzerà il clima locale sempre ragazzi, quindi io parlo della zona interessata. Poi se domani mattina smette, allora ragazzi, finisce qua e buonanotte, non succederà nulla. Però se è continuo, allora
ci potrà essere, diciamo, questa cosa climatica sempre a livello della zona comunque, quindi scenderanno un po' le temperature, si avrà un'estate più fredda. Vabbè, là già fa freddo di suo, come ho detto, ragazzi, quindi come si dice, più nera della mezzanotte non può venire perché la sono abituata al freddo, quindi farà un po' freddo ancora di più. Quindi in effetti queste sta ancora eruttando, ragazzi, quindi questo è quello che noi sappiamo. È arrivata a 21, oltre i 21 km la cenere, quindi ha fatto flussi piroclastici davvero forti e come vi avevo già accennato in altri video, ragazzi, io avevo detto che il 24 e 25 ci stava l'attività solare, se vi ricordate bene, e infatti in questo, diciamo, documento russo che io ho trovato, in effetti questa notizia io l'ho presa in russo, quindi ho fatto la traduzione e hanno detto, lo so, sì, quelli che dormono sono i più pericolosi, non si mette in dubbio. Come i campi flegrei che stanno anni e anni che stanno fermi, però se questo parte, ciao ciao a tutti quanti. Quindi in effetti, ragazzi, come avevano detto gli scienziati, perlomeno diciamo russi, hanno detto che forse sia stata l'attività solare che era in arrivo sulla Terra. Come ben sapete, io in questi giorni ho fatto un video che ho detto che una massa coronale stava arrivando verso la Terra, avrebbe, sì sì Paolo, leggo i tuoi commenti, sì, avrebbe fatto a livello, diciamo, massimo, poteva interferire con le radio oppure i cellulari, GPS, e loro invece da canto loro hanno detto che forse questa diciamo torpore che stava dormendo questo terremoto e poi si è svegliato sia stato dovuto da questo campo, diciamo da questa eruzione solare che era in arrivo sulla Terra. Però questo è tutto, diciamo, da vedere, ragazzi. Difatti non è detto che un'eruzione solare può provocare un'eruzione vulcanica sulla Terra, quindi può fare, che ne so, tante cose a livello elettrico, diciamo, ma non credo che sia stata la causa dell'eruzione di questo vulcano di Cheveluk. Sì, sono d'accordo che quelli che sembra che dormono sono i pericolosi, su questo non ci piove. Pure Yellowstone, Campi Flegrei, quelli dormono ma sono pericolosi. Samuele, in Russia il Sheveluk ha eruttato tra sabato 24 e domenica 25 agosto. Ha generato più o meno una colonna di cenere alta 70.000 piedi, più o meno saranno 22, 21 km passati, oltre il livello del mare. Quindi ci sta il codice rosso, Sheveluk, sì. Si scrive con la S però, S-H-E Veluk, come hai scritto tu poi. Inizialmente devi scrivere S-H-E e poi Veluk, come hai detto tu, con la H finale. Quindi è un po' particolare il nome, ragazzi. Quindi in effetti, ragazzi, la notizia è questa qua: 21 km passati e la colonna di cenere. Speriamo che si calmi un po' perché ora ci sta, diciamo, il codice di aviazione color rosso. Cheveluk, allora Cheveluk, no, non la K finale, la H finale. Hai scritto bene, solo l'ultima devi mettere CK, dopo la U devi mettere CK, CH voglio dire. Cheve Lu C H, no K. Sì, in effetti io già avevo fatto un video, ragazzi, che diciamo in effetti erano 21. Allora Marco, togli la K e metti la H, H come hotel, è il nome esatto. Ok Giampiero, va bene a te, ci siamo riusciti, sì, così. Quindi ragazzi, il problema è che sono 21 i vulcani che sono attivi in tutto il mondo. Sì, sì Marco, così sì.
No, grave no, però giustamente a livello locale diciamo che può influenzare il clima a livello della zona che è interessata, questo è, però ragazzi il problema più grande è che tanti vulcani che eruttano in tutto il mondo, dai oggi e dai domani, possono cambiare il clima a livello mondiale, capite? Allora in Russia ci sta il vulcano che sta eruttando, in Indonesia ci sta quello lì, come si chiama là? Comunque il fatto è che tanti vulcani messi insieme possono influenzare, ragazzi, il clima mondiale. Sì, tranquillamente. Il Krakatoa, bravo Marco, vedi, perché ce ne stanno un sacco che hanno dei nomi partiti. Yellowstone, Campi Flegrei. In Italia, ragazzi, noi abbiamo attualmente lo Stromboli che sta eruttando. Quindi voi pensate lo Stromboli, il Krakatoa, e il Pinar, come si chiamava lì. Poi ci sta il Pinatubo, voglio dire. Poi ci sta questo qui adesso, il Cheveluk. Ci sono tanti e tantissimi vulcani che in questo momento stanno buttando colonne di cenere nell'atmosfera. Quindi se aumentano, ragazzi, come ha detto Samuele, ne risentiremo a livello globale. Ma guarda, è difficile da dire. Io penso più che comunque sia il magma che si accumula, dai e dai, come una caldera, come un palloncino. Tu lo riempi di acqua, prima o poi, ragazzi, questo palloncino se lo metti sotto la fontana, dai, butti acqua oggi, butti acqua domani, prima o poi deve saltare in aria. E così è il vulcano, secondo me. Si accumula troppo magma, non tiene uno sfogo ed è questo che succede. Secondo me gli scienziati, secondo il mio punto di vista, dovrebbero inventare qualche cosa, non so cosa, come o come, di far sfogare la lava nell'oceano, nel mare, così in modo che questa pentola a pressione, chiamiamola così, va, non fa questa esplosione fortissima in effetti. Quindi dovrebbe uscire questa lava da un lato in mare, di solito in effetti stanno sempre vicino al mare, in effetti, e quindi devono, sì, sì, è successo di nuovo, sì, in effetti dovrebbero sfogare e far uscire queste masse di lava da qualche lato, ragazzi, perché è come una pentola a pressione che ci tiene il tappo sopra, prima o poi, ragazzi, il tappo si alzerà, e questo è il vulcano, in effetti. Invece, se tu ci fai uno spiato sotto e riesci a far uscire il vapore, la lava o che sia, allora vedi che il coperchio rimane tappato bello fermo. Quindi questo dovrebbero cercare di riuscire a fare. Ciao Giampiero, ciao. Quindi questo sarebbe quello che forse dovrebbero riuscire a fare. E appunto Paolo, succede il patatrack, dai oggi e dai domani il palloncino si rompe, tanto per fare un esempio così facile facile. Quindi il magma si accumula, si accumula, si accumula, ragazzi, che poi viene da sottoterra il magma, quindi e cresce sempre di più. Oggi è 1 metro, domani è 2 metri, domani è 3 metri cubici, dopo 4 metri cubici. Arriva un momento che il tappo si stacca, ragazzi, e parte. Poi dipende sempre dai vulcani, ci sono vulcani come questo che sono esplosivi, nel senso che fanno il botto esagerato e fanno Russia Immacolata e lo Shepeluk in effetti, quindi è in Kamchatka, una località russa e diciamo è esploso tra sabato 24 e domenica 25 agosto, quindi nella notte. Tuttora ci sta il codice di aviazione che è rosso, cioè non si può volare in quello spazio e la colonna di cenere più o meno è sui 21 km passati, loro dicono 70.000 piedi, ma calcolando sono 21 km e passa. Quindi in effetti ragazzi questo dovrebbero cercare di fare perché troppa cenere che sta arrivando nei cieli ragazzi prima o poi diciamo perché il clima è cambiato, è normale, tutta questa cenere, tutta questa cosa che sale nei cieli, in Russia, in Italia, in Indonesia, in Malesia, in Giappone, cioè tutto il cielo è ricoperto di questi, guardate questa foto, no? Questa è una foto ragazzi,
tutta questa cenere, quella è cenere quella che vedete una nuvola, sì, ma lì sono tutti, diciamo, cenere, flussi, tutti che va in aria. Lì si fa come uno strato sopra, che il sole non riesce a passare e purtroppo la terra si raffredda. Automaticamente le conseguenze sono sull'agricoltura e quindi sono mais e tutti diciamo sì sì lo schermano proprio, non lo fanno passare. Quindi è come quando tu metti un ombrello bianco, che cosa fa l'ombrello bianco? Riflette la luce del sole. E così è questa nuvola qui come di cenere che vediamo. In effetti quando arrivano i raggi solari la rimandano indietro di nuovo, quindi non passa. Automaticamente si abbassa la temperatura diciamo del mondo oppure della zona come abbiamo detto, poi dipende sempre dall'eruzione com'è, quindi può influenzare a livello locale oppure può influenzare a livello mondiale, poi dipende sempre dai tanti vulcani oppure da uno solo può farlo. Yellowstone e i campi flegrei possono far oscurare il sole per 4 anni se fanno una botta buona, diciamo. Pensate un poco, per 4 anni non ci sarà più l'estate. Sì, sì, è una direttiva solforosa, sì, è quello l'esempio eh sì, la pentola sul coperchio, se tu la tieni tappata e riempi sempre di acqua, ti faccio l'esempio, no? Dai e dai, che cosa succede? Prima o poi si alza il coperchio e fa una botta forte, diciamo che acqua bollente che bolle, tu la riempi, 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 prima o poi deve saltare il tappo in aria. Faccio un esempio ancora più facilissimo, la caffettiera del caffè. Pure a me è capitato, ti faccio un esempio, no? L'ho rimasta sul fuoco acceso, se tu la rimani lì, si fa il vapore nel, diciamo, nel filtro e nel caffè. Se tu non spegni la fiamma, dopo un po', che succede? Si stacca direttamente la caffettiera del caffè, arriva il caffè ovunque nella casa, a me mi è capitato. Perché? Perché la pressione è troppa dentro, quindi prima o poi, anche se tu l'hai avvitata la caffettiera, quella là napoletana, io una volta dove stavo? Stavo in Finlandia, me la sono dimenticata sul fuoco quello là piccolo, ragazzi. Sono entrato in cucina, sai come l'ho trovata, ragazzi? Ho trovato tutta la cucina macchiata. Abbiamo dovuto pulire tutto perché prendevamo le case sul B&B e quindi giustamente dopo se no dovevamo pagare i danni, quindi siamo stati una giornata per pulire quella casa fatta di caffè, che poi non era caffè, era posa. Sì, è come una bombetta in effetti, e così è pure il vulcano, ragazzi, dai e dai. È logico, insomma, è la legge è matematica questa. E così è pure il vulcano. Se oggi accumuli 1 metro cubo di lava, domani 2, domani 3, ragazzi, ma questo prima o poi deve saltare in aria, no? Deve sfogare, non è che si tratta di... deve esplodere per forza, perché dove lo mette? Se è pieno e non ce ne va più, ragazzi, ecco e dopo avviene l'esplosione. Se invece poi sotto si allarga la terra e riesce a camminare, allora può stare come quello di Yellowstone. Quello di Yellowstone, sapete perché ancora non è esploso, ragazzi? Perché la caldera sotto si sta allargando, allora quindi il magma si sta espandendo e quindi non sta andando sopra, sta andando camminando sottoterra. Però, ragazzi, si sta facendo sempre più larga. In effetti ora la caldera magmatica dello Yellowstone, del supervulcano, è 60 km, ragazzi. È come da qua a Napoli. Io abito a Salerno città. A Napoli di centro, io, Piazza Garibaldi, stazione, sono in 52 km. Quindi diciamo che da qui a Napoli è tutto magma. Immaginate esplode qualcosa, ragazzi. Dai, ditemi. Ciao Michele, ciao. Cioè, immagina 60 km.
lunghezza, 12, 20 km di larghezza e 12 km profondo. Purtroppo lo Yellowstone si sta allargando nel senso di lunghezza e perciò non è esploso fino ad ora, ragazzi, perché sta prendendo terreno, si sta allargando, mangia la terra e il magma invece di tendere a salire sta, guarda, quello di Yellowstone gli scienziati volevano buttare acqua fredda sopra per raffreddare, diciamo, la terra, in effetti, però alcuni scienziati hanno pensato che forse buttando acqua fredda dentro potrebbero farlo esplodere, quindi non vogliono fare questo tentativo perché potrebbe succedere o veramente un patatrack. Loro vorrebbero fare un foro, diciamo, nel vulcano, nel parco, e buttare acqua fredda per raffreddare, diciamo, la temperatura, perché voi sapete benissimamente che nel parco nazionale di Yellowstone, dove ci sta la caldera, ci sono i geyser, che sono spruzzi di diciamo, vapore acqueo, e diciamo che vapore come la caffettiera del caffè, ad esempio, vapore che esplode improvvisamente e la gente lì va a fare le foto. Chi è andato lì va a fare le famose foto ai geyser, che in effetti sono tanti piccolissimi sfoghi del vulcano, in effetti, che butta aria fuori. Allora, le pareti fortunatamente in Finlandia usano la pittura lavabile, quindi ci siamo salvati, ma un paio d'ore secondo me. Però eravamo anche 7 di noi, quindi lì è lavabile proprio, è tipo buccia d'arancia, quindi il caffè quando passavi con lo straccio e con la varrechina, nel senso ace, andava via subito, la verità. Però il problema è che la cucina era piena, mobili, tutto, tavola per terra, non si capiva niente. Una macchinetta di caffè, quella là da due, come si dice? Da due tazzine. Figuriamoci se era quella grande. Allora, se io ultimamente ho letto su una rivista scientifica che ha fatto il video in questi giorni, se esplode quello di Yellowstone come ha fatto negli ultimi, no, negli ultimi tempi, no, le stavo dicendo proprio una cazzata, in effetti 630 milioni di anni fa, tutto, diciamo, tutti gli Stati Uniti, compreso il Canada, devono andare via. Quindi ti lascio immaginare. E dove rimandiamo a tutti quanti? Quelli quanti stati sono là? È una parola. Quindi pensate ragazzi, se esplode il super vulcano di Yellowstone, tutti gli Stati Uniti, compreso il Canada, devono andare in altri paesi. Tanto per dirlo brevemente, pensate un poco che potenza tiene sta cosa. Poi, a parte questo, ragazzi, per 4 anni a livello mondiale il sole sarà oscurato e il clima si abbasserà. Quindi, vabbè, sicuramente è normale che Francia, Italia, un po' dappertutto andrà, sicuramente per forza, dove vanno? Quindi immaginate, poi ci saranno ripercussioni sull'agricoltura e su tutto quello che, diciamo, si potrà mangiare solo quello che starà sotto le serre, purtroppo. E perché me la sono dimenticata sul fuoco? Perché la mattina che facevamo la corsa, chi andava in bagno? Vai tu, vai io, ma lei i denti, ti devo lavare qua, corri, quelli. Chi ha preso il furgone, le chiavi dove stanno? Mi sono proprio dimenticato, l'ho rimasta lì. A un certo punto abbiamo sentito solo un botto esagerato, ho detto ma che è successo mo? Siamo andati in cucina, lasci immaginare. 2 ore, 7 di noi, 2 ore a pulire. Meno male che ci siamo riusciti, se no sulla carta di credito, se quando trovavamo di danni, perché quando prendi il B&B, poi loro si prendono i soldi, però se ci sono danni in casa, loro ti addebitano sulla carta di credito quello che diciamo che hai rotto, fatto. Vabbè ragazzi, vi saluto, è stato un piacere chiacchierare con voi.
ci sentiamo al prossimo video, tanto fino a stasera voglia, tanto qua i guai sono quelli che sono proprio quelli proprio... Qualcuno mi dice Giuseppe ma dai una buona notizia, con tutto il cuore ragazzi, ma non le trovo, che devo fare? Quindi se ci sarà una buona notizia ragazzi ve la do. Una buona notizia la volete ragazzi? Siamo tutti vivi ancora noi, quindi questa è già una bella... Stamattina ci siamo svegliati. Questa è una bella notizia ragazzi. Quindi ringraziamo Dio che stamattina molti di noi si sono alzati. Purtroppo c'è anche chi non si è alzato, pace all'anima sua, purtroppo. Dice, riteniamoci tutti quanti fortunati che stamattina ci siamo alzati e stiamo ridendo, divertendo, parlando di un problema serio, ma allo stesso tempo ci siamo divertiti, abbiamo fatto due chiacchiere, quindi diciamo che piove, ma dicono da giovedì in poi, centro-sud e un po' il nord, dicono, perlomeno. E questo ho fatto un video poco fa di questo, parla del nord, prealpi e prealpi, poi parla del centro-sud da giovedì in poi però, quindi venerdì in effetti incomincerà veramente il temporale. Lo spero ragazzi, faccio subito la diretta, come fa l'alluvione faccio la diretta, non mi interessa. Scendo pure giù, invece di farla da casa la faccio da giù. Vabbè ragazzi, ci sentiamo al prossimo video, tanto fino a stasera almeno 3-4 video vi faccio sicuro, quindi ci sentiamo più tardi. Buon pranzo a tutti, un saluto da Salerno a tutti, ciao Samuele, fate un bagno pure per me, quindi fai due bagni pure per me così dai, mi rinfresco un po' pure io. Ragazzi vi saluto. Ciao Paola, ciao a tutti, ciao Grazia, ciao Samuele, un saluto ragazzi.